Buongiorno, venerdì mattina 3 gennaio, Desenzano, 7:30. Tra poco spegneranno i lampioni. Volevo farvi vedere un po' com'è la mattina. Sembrerebbe sera, però guardate che tranquillità la mattina, poche persone si incontrano nella passeggiata. Stamattina sono uscito presto perché volevo provare la mia torcia per quando la mattina esco molto presto, però poi c'era già chiaro, quindi non l'ho potuta provare, ma vediamo quanta luce fa, faccio vedere. Mi è arrivata proprio l'altro giorno, torcia professionale. No, di luce ne fa, però adesso naturalmente no, la torcia è potentissima. Ehm, però adesso ovviamente, cioè riesce quasi, vedete il fondo del lago, vabbè, fa pure il lampeggiante, vabbè, giocattolo che mi sono comprato, se esco la sera magari non ci vedi bene nei parcheggi, andando in giro c'è buio, la mattina presto, però adesso non serve. I lampioni sono ancora tutti accesi, ma tra poco li spegneranno. Che bello la mattina. Non ho guardato la temperatura, ma non fa freddo. Vabbè, sì, c'ho la berretta, voglio dire, non fa caldo, però camminando si sta bene. Molto suggestivo, la mattina. Qui c'è una zona militare che però lì dietro quella palazzina non è in uso, mentre poi là davanti c'è invece la zona militare in uso, ma che viene più utilizzata come museo dell'idrovolante. Magari farò un video, vi racconterò, perché qua c'è stato un record proprio per l'idrovolante. Scendevano da lì, partivano. Ora vi faccio vedere qualche fotografia, l'avevo già fatto vedere in tanti altri video ogni volta che passi qua. Il sole dovrebbe sorgere da quella parte tra poco, però come vedete c'è nuvolo, quindi non lo vedremo. Sono carini tutti questi led che ha messo. Ecco qua inizia tutta la zona militare, che però più che altro adesso è utilizzata come vi dicevo, come museo. Infatti all'interno di tutti quei capannoni verdi che vedete, quando aprono per qualche evento, sono organizzati proprio come un museo per ricordare poi tutta l'impresa del record dell'idrovolante. Qui è un programma vecchio perché è dell'anno precedente, però come vedete faranno anche il 2025. Vedi, apertura straordinaria, aeronautica militare, eccetera, eccetera, conferenza, concerto. Qui fotografie storiche, scendevano, vedete, da qua, proprio qua. Poi vedete quella struttura là in alto che sembra un po' uscita dal film di Harry Potter. Quella è una scuola privata, scuola rogazionisti, medie e superiori. Ora ve la faccio vedere meglio andando più avanti, però è suggestiva vedendola da qua, vedete là dietro, sembra proprio uscita da un film tipo Harry Potter, Signore degli Anelli. E questa è un po' la vita di chi abita sul lago. Pochi, perché come vedete è un po' una battuta, ma nel senso che ci sono 30.000 abitanti a Desenzano. Peraltro siamo anche in un periodo di ferie, no? 3 gennaio, molti non lavorano, e per essere un paese di 30.000 abitanti, una discreta mattina per fare una passeggiata, io
e altre 2 o 3 persone. Come dico sempre, chi ha il pane non ha i denti, chi ha i denti non ha il pane. No? Cosa vuol dire? Che magari uno abita, mi viene in mente Luca, ciao Luca, nella bassa bresciana, vorrebbe essere qua, ma io se abitassi qua ci verrei tutti i giorni a camminare. Eccola qua la struttura. Poi invece chi abita qua lo dà un po' per scontato. Vedete? Guardate che particolare. Vabbè, comunque da una parte è più tranquillo, non c'è nessuno. E la mattina a me piace tantissimo, io abito qua dietro, attraverso la strada, sono qua. Va bene, non fa caldo, non è una bella mattina, però è molto molto rilassante. Cioè, vedete com'è? Là dietro c'è Desenzano, quindi tutta questa passeggiata continua fino là dove vedete tutte le lucette, là c'è Desenzano e arrivate proprio in centro. Passeggiata credo che abbia meno di 2 anni, cioè c'è sempre stata, ma era molto più stretta, un po' impervia, l'hanno rifatta tutta, allargata e è bella. Io qua ci avrei messo del verde, magari lo faranno, vedi tutta questa zona qua. Io avrei magari ripitturato tutta questa parte qua, dici fai 30, facciamo 31. E, panchine, sì ci sono, io avrei messe anche qualcuna qua, non guasterebbero. E a me piacciono, lo so che non sono autoctone del posto, però a me piacciono le palme. Io avrei fatto, dato che comunque la vegetazione nostra italiana tipica dietro non manca, come vedete, è pieno. Io qua sotto avrei messo tutte palme, magari quelle piccoline, no? Cioè non troppo alte, per non appunto sovrastare l'altra vegetazione, le palme piccoline, tutte qua, sarebbe stato molto più caratteristico. E poi un po' di verde veramente, cioè con le palme, immaginate tutte le palmette qua, cioè cambia totalmente, perché così è troppo come di cemento, no? Bella, però io ci metterei del verde qua e secondo me le palme ci starebbero benissimo, il mio gusto personale. Là arriviamo alla spiaggia d'Oro, poi proseguendo si va al bar Giulietta, che ormai è famosissimo dopo tutti i video che ci ho fatto. Proseguendo ancora si va a Rivoltelle e poi la camminata finisce. Quindi il mio consiglio è, se venite a Desenzano, sicuramente fate questa passeggiata che è molto suggestiva. Non potete andare in bicicletta. Se vedete qualcuno che va in bicicletta, non potrebbe, c'è il cartello di divieto. Qui arriviamo alla spiaggia d'Oro, ho tagliato circa 100 metri, tanto non cambiava nulla. C'era un cartello, magari sono in ferie, andiamo a controllare. No, non c'è più il cartello, quindi magari stamattina aprono. Che bel posto, eh? Non so se il sole si è già alzato là dietro e non lo vediamo. Che bel posto tranquillo la mattina per camminare, guardate qua. Io a volte immagino veramente chi abita in città, mi viene in mente Milano perché anche tanti anni fa ci andavo molto per lavoro quando facevo il rappresentante, la ditta era là, quindi avanti e indietro. E io penso svegliarsi la mattina come me qua, o anche al mare, non è che voglio dire è meglio qua, cioè in un posto diciamo così, tranquillo, che potrebbe essere anche la montagna, però guardate qua, e immagino
chi la mattina a Milano si alza e esci dal condominio, sei già sulla strada, traffico, un sacco di gente, l'aria magari non pulita, quindi è veramente una fortuna abitare qua. Ecco il bar Giulietta, magari mi prendo un caffè dopo il ritorno. Poi volevo dirvi, ieri sera, proprio è stata una coincidenza, vi spiego, anzi faccio un passo indietro. Io ieri mattina ho caricato un video di un paesino che si chiama, anzi vado di qua che c'è meno gente, beh non c'è nessuno, no intendevo c'è meno gente lì al bar e c'è la musica, andiamo qua che è più tranquillo. E ho fatto un video a Maclino e se vi ricordate ho incontrato una persona del posto che ci ha spiegato che lì sopra ci sono delle montagne molto belle da andare a vedere, Pizzoccolo, Sant'Urbano, montagne che io non ho mai visto. Ieri sera, coincidenza, vado a cena con un mio amico e Simone, ogni tanto guarda i video, ciao Simone, e mi dice, ma cioè lui dice a me, perché un giorno non ci facciamo una bella passeggiata su in montagna, a Pizzoccolo, che c'è una vista, mi fa stupenda, cioè proprio vedi tutta la forma del lago, che sei proprio, cioè vedi il lago a 1200 metri. E io gli ho detto, cavolo, ma certo, perché ci facciamo un bel video, infatti gli ho raccontato, guarda che proprio il giorno prima, cioè ho fatto un video nel quale avevo detto che avrei fatto un video di quella zona, quindi dobbiamo organizzarci, appena c'è una bella mattina mi porta là, mi ha detto che c'è un'ora da camminare, cioè parcheggi la macchina, poi faremo un'ora di camminata e arriviamo lì a un punto 1200 metri, c'è una bandiera e c'è una vista stupenda. E poi mi ha detto che andremo sotto ad un rifugio, Rifugio Spino, se vi ricordate, chi ha guardato il video, quel signore ne ha parlato, Rifugio Spino, mi fa poi andiamo a mangiare lì. E quindi farò un bel video con lui e vi faccio vedere tutta quella zona. Vi faccio vedere anche questo posto, già fatto vedere tantissime volte, però c'è sempre chi magari guarda i miei video per la prima volta. Quello è il bar Giulietta, hanno rinnovato tutto perché fino alla scorsa stagione c'era un altro bar, quindi hanno proprio rifatto tutto, proprio hanno demolito tutto, come dire, per capirci, hanno raso al suolo tutto, vedete, e hanno rifatto anche proprio, cioè tutto, cioè non c'è niente prima. Quindi se siete venuti l'anno scorso hanno fatto tutto nuovo, raso al suolo tutto. Là sopra poi d'estate ci sarà una sala ristorante e lì dove ero io prima tutte le sdraio, vedete, mentre qua rimane spiaggia libera. C'è anche un po' di sabbia per i bambini, non tanta però c'è. Là sopra c'è la biblioteca che è all'interno di Villa Brunati, vi consiglio di entrarci, potete entrare tranquillamente, è un luogo pubblico, potete entrare, guardare i libri, leggerli e immaginate che vista c'è da là sopra, perché con le finestre è tutta la biblioteca che poi è anche la parte sotto, però sia sopra che sotto c'è la vista qua nel lago. Temperatura potrei dire che ci sono anche 10 gradi, si sta veramente veramente bene, molto bene. Qua c'è il porticciolo, qui siamo già a Rivoltella, che è una frazione di Desenzano del Garda, e da là sopra, praticamente là, fate quella piccola salita e andate verso il centro di Rivoltella. Questo è il porticciolo. Qui non arriva il traghetto, è un porticciolo per chi ha la barca. Ecco, ho notato un cartello, vi faccio notare una cosa. Se voi scendete da qui,
magari perché arrivate da sopra, faccio vedere, sopra c'è il centro di Rivoltella, magari vi capita di arrivare da là, vedete, là girate a sinistra, 100 metri c'è il centro. Se scendete da questa parte, l'ho notato adesso, e trovate questo cartello, cioè in realtà la passeggiata al lago non è soltanto di qua, che adesso vi faccio vedere, ma ovviamente anche tutta di là, che è quella che abbiamo fatto noi adesso. Quindi potevano mettere anche il cartello dall'altra parte, non lo so. Boh. Ditemi voi se magari non ho capito io, però la passeggiata al lago è anche di là. Magari uno potrebbe pensare, era il cartello è precedente al fatto che hanno rinnovato la passeggiata. L'hanno rinnovata, ma c'era anche prima. Ecco, di qua poi c'è tutta l'altra passeggiata di Rivoltella, o forse quel cartello l'ha messo il comune di Rivoltella, sto pensando, per dire che questa è la passeggiata di Rivoltella, non lo so, dico, però vabbè. Ecco, se vedete quel cartello potete andare anche a sinistra, pratica, per farla breve. Va bene, io chiudo il video qua, la passeggiata arriva là in fondo, vi faccio vedere, finisce là, dove c'è quella villa gialla, lì finisce, e c'è una piccola strada che vi porta sulla statale principale, cioè sopra. Bene, spero che il video vi sia piaciuto, mi raccomando iscrivetevi al canale, molto importante, così seguite tutti i miei video, non ve li perdete, e ci vediamo in un prossimo video.